Io volesse tua pace, ma una pace senza morte. Uno muta tanta voce, sarebbe per campare, sarebbe una mattina di primavera, e arrivasse fino a sera senza rinserrare là, senza sentire più gente che ti dici facci vita, senza sentire l'amico che ti viene a consigliare, senza sentire la famiglia che ti dice ma che fa, senza scendere più a parte, che la coscienza e la dignità, senza leggere il giornale, la notizia impressionante, che non guai per tutti quanti, e non tiene che ci fa, senza sentire il dottore, che ti spiega la malattia, la ricetta in farmacia e l'onorario che va, senza sentire sto cuore, che ti parla di concettine, Rita, Brigida e Nannina, questa sì che l'altra no, perché insomma si vuole pace e non sentire più niente e a sperare. Solamente nella morte a te pigliare, io volesse tua pace, ma una pace senza morte, una mieta a tanta posta, sarebbe per campare, sarebbe una mattina di primavera, e arrivasse fino a sera, senza rinserrata là.